Canto doloroso. Frate mio, che ti mancava? Tenevi la botta piena, la ciuccia in saluta, lo grano l'hai fatto, le sausicchie dalla sarola, stivo in grazia di Dio. Frate mio, t'hai appesa la pertica come un porco. Taglia la funa, para la iatta, s'arroba lo fegato. Oie frate mio, come mamma fan. M'hanno chiamata. Curre, frate te non sta buono. Oie frate mio, che guaiacchione. E chi se lo pensava? Proprio d'oggi che aveva la pensione. Frate mio, ti mo tenuto come un fiore, tenevi le figlie rosse e le nipote cresciute. Oie frate mio, come mamma fan, ti devono strette le scarpe, para Lucano, che se lecca lo sangue. Frate mio, quando mai le carboniere a casa nostra? Hai lasciato le guarducce senza caniglia. Guarda, diceva, che bella giuccia che tengo io. Chi l'ha da guirnane? Sei stato senza core. La cuccia non esce dalla tana. Oie frate mio, e chi se lo credeva. Para le mosche, vaccia la rezza. T'hai tirato le corie per una vita, per quelle merze, frate mio. Oie che vergogna, frate mio, raccomandava la buon'anima de mamma. Quando erano creature, attienda a frateto, se può fa male. Oie frate mio, che guaiacchione. Nazzica a ninno, diceva Tatone. Sciablaccone nuestro, come mamma fana. Bonza le piede alla porta e non te nasci, frate mio. Questo canto funebre è il primo dei 4 che ricostruì a memoria nel 1987. Lo ascoltai al Trappeto di Montecalvo Irpino Avellino la sera di mercoledì 18 giugno 1969. Avevo 23 anni e a piangere era Luigia, sorella di Antonio B., contadino suicidatosi a 61 anni di età. Il canto straziante di Luigia faceva l'eco nel vicino Fosso Palumbo, lo Fosso Palumbo. Nel rituale funebre montecalvese a piangere erano le piagnone, normalmente familiari del defunto, e sviluppavano una narrazione dialogata col morto sul catafalco, tirando in ballo aneddoti e fatti della vita reale. Alternavano canto e racconto, talvolta ironizzando sulla vita del defunto e prendendolo anche in giro bonariamente. I rituali funebri risalgono all'antico Egitto, sono documentati nella Magna Grecia e nell'antica Roma, dove a piangere erano le prefiche che, durante il corteo funebre, precedevano il feretro dietro i portatori di fiaccole. Avevano i capelli sciolti in segno di lutto, cantavano lamenti funebri e innalzavano lodi al morto, accompagnate da strumenti musicali, a volte graffiandosi il volto e strappandosi ciocche di capelli. L'uso si mantenne anche in epoca cristiana, sebbene fosse osteggiato dalle gerarchie ecclesiastiche e venne condannato in un'omelia di Giovanni Crisostomo. Questo testo è tratto da Lo Zio d'America, libro in dialetto irpino dell'Ottocento che pubblicai nel 1988 con l'editore Nunzio Menna di Avellino.